In Italia di Abrilus, dove è nato Ricciardi, con Maurizio Giovanni, Tina Femiano e Paola, siamo qui a ammortalare un momento importantissimo. La canzone di Filomeno è di Tina Femiano, a Tina, con amore, fantasia e tenerezza, alla voce che amo. Maurizio De Giovanni. Quindi, è l'assunzione di responsabilità. La voglio fare qua. A parte questa, in assoluto. Sempre, sempre. La grazie. Voglio che è importante. Grazie.